Il segreto non è correre dietro le farfalle Ma curare il giardino affinché esse vengono da te Cazzo lasciatemi lito via Devo strappare il cuore a quel fassolo di merda Era questo il tuo programma? Invitarci a cena, drogarci e infilare un uomo con le mie donne Lo so, non doveva succedere La verità è che sono ancora innamorato di lei Aspetta, fammi parlare Fammi parlare, ti prego Stai lisci te, che cazzo vuoi? Anche te, leva queste mani da facetto, cazzo Oh, siamo tutti scombotti, cerchiamo di calmarci, ok? Mi fate schifo tutti quanti Soprattutto te, Steve Jobs, siete i miei coglioni Tanto anche se ti hanno ricoperto i soldi Ma nello stesso tempo da perdente se cagliano di tempi della scuola Smettila, Tobias Guarda, guarda là Ti fa ancora difendere dalle donne, hai visto? Tanto lo sappiamo tutti che sei venuto qui a sfoggiare la tua nuova identità Ehi, guardate, mi ho fatto i soldi Non sono più lo sfigato del quartiere E tutto questo per impressionare te Una che la dà tutta Roma tranne te Fino a questa sera, però, eh? Eh? Quanto ti è costato? Quanto ti ha chiesto? Bene, ti sei sfogato, adesso chiudi quella cazzo di forno Perché sennò che cosa fai, sceriffo? Mi spari con la tua pistola? Alex, lascia stare È una cosa che riguarda me e te Me e te? No, è qui che ti sbagli Riguarda tutti noi Soprattutto la donna che dici di amare Riguarda qualcosa che è successo tanto tempo fa Ai tempi di liceo Ai tempi in cui Tea Si scopava di nascosto Marcello Mentre tu, amore mio Eri magari in giro a fare Le scelte per il regalino più bello Per il vostro primo anniversario Che dolce Scoprire che il tuo motore la dici è devastante Ma sapere dopo anni che l'ha fatto con la tua migliore amica Non apprezzo Riguarda è sconvolto, non credergli Sparacazzate L'ho appena fatto Che silenzio assortante La verità deve abbagliare gradualmente O tutti sarebbero giacchi Che silenzio assortante Sì. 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 Sì.